Musica Dica signora, un whisky prego. Vuoi qualcosa anche tu? Un whisky per lei e uno sherry per madame. A noi due metri. Vuoi venire a casa mia? Sei in compagnia. Lei non ci disturberà. Tu verrai con me. Ci andremo tutti e tre. Mia moglie vedrà qualcosa che non ha mai visto. Neanche all'inferno. No. No.